Eravamo rimasti a pagina 50. Pensavo di rivedere l'articolo per la rubrica ricorrenza che aveva scritto su Pessoa, ma poi decise che andava bene così. Allora si mise a leggere il racconto di Maupassant, che aveva tradotto lui stesso, per vedere se c'erano correzioni da fare. Non le trovò. Il racconto era perfetto e Pereira si congratulò con se stesso. Questo lo fece sentire un po' meglio, sostiene. Poi tirò fuori dalla tasca della giacca un ritratto di Maupassant che aveva trovato in una rivista della biblioteca municipale. Era un ritratto a matita, fatto da un pittore francese sconosciuto. Maupassant aveva un'aria disperata, con la barba incolta e gli occhi persi nel vuoto, e Pereira pensò che era perfetto per accompagnare il racconto. Del resto era un racconto di amore e di morte. Ci voleva un ritratto che pendesse verso il tragico. C'era bisogno di una finestrina in mezzo all'articolo, con le basiche notizie biografiche di Maupassant. Pereira aprì il Larousse che teneva sulla scrivania e si mise a copiare. Scrisse Guy de Maupassant 1850-93. Con il fratello Hervé ereditò dal padre una malattia di origine venerea che lo condusse prima alla pazzia e poi giovane alla morte. Partecipò a 20 anni alla guerra franco-prussiana, lavorò presso il Ministero della Marina. Scrittore di talento, di visione satirica. Descrisse nelle sue novelle le debolezze e la vigliaccheria di una certa società francese. Scrisse anche romanzi di grande successo come Bel-Ami e il romanzo fantastico Le Orla. Colto da crisi di follia, fu ricoverato nella clinica del dottor Blanche, dove morì povero e derelitto. Poi prese il pane e frittata e gli diede 3 o 4 morsi. Il resto lo buttò nel cestino perché non aveva fame, faceva troppo caldo, sostiene. A quel punto aprì la lettera. Era un articolo scritto a macchina su carta velina. E il titolo diceva: è scomparso Filippo Tommaso Marinetti. Pereira sentì un tuffo al cuore perché senza guardare nell'altra pagina capì che chi scriveva era Montero Rossi. E perché capì subito che quell'articolo non serviva a niente, era un articolo inutile. Lui avrebbe voluto un necrologio di Bernanos o di Mauriac, che probabilmente credevano nella resurrezione della carne. Ma quello era un necrologio di Filippo Tommaso Marinetti, che credeva nella guerra e Pereira si mise a leggerlo. Era proprio un articolo da cestinare, ma Pereira non lo cestinò. Chissà perché lo conservò ed è per questo che può produrlo come documento. Cominciava così: con Marinetti scompare un violento, perché la violenza era la sua musa. Aveva cominciato nel 1909 con la pubblicazione di un manifesto futurista su un giornale di Parigi, manifesto in cui esaltava i miti della guerra e della violenza. Nemico della democrazia bellicosa e bellicista, esaltò poi la guerra in uno strambo poemetto intitolato Zang Tumba Tumba, una descrizione fonica della guerra d'Africa e del colonialismo italiano.
E la sua fede colonialista la portò a esaltare l'impresa libica italiana. Scrisse fra l'altro un manifesto ributtante: guerra sola in Cina del mondo. Le fotografie ci mostrano un uomo con pose arroganti, i baffi arricciati e la casacca da accademico piena di medaglie. Il fascismo italiano gliene ha conferite molte perché Marinetti ne è stato un accanito sostenitore. Con lui scompare un losco personaggio, un guerrafondaio. Pereira smise di leggere la parte battuta a macchina e passò alla lettera, perché l'articolo era accompagnato da una lettera scritta a mano. Diceva: egregio dottor Pereira, ho seguito le ragioni del cuore, ma non è colpa mia. Del resto lei stessa mi ha detto che le ragioni del cuore sono le più importanti. Non so se è un necrologio pubblicabile e poi magari Marinetti camperà altri 20 anni, chissà. Ad ogni modo, se volesse mandarmi qualcosa gliene sarei grato. Io per ora non posso passare in redazione per ragioni che non le sto a spiegare. Se vuole mandarmi una piccola somma a sua discrezione, può infilarla in una busta a mio nome e indirizzarla alla casella postale 202, Posta Centrale, Lisbona. Io mi farò vivo per telefono. I migliori saluti e auguri dal suo Monteiro Rossi. Pereira infilò il necrologio e la lettera in una cartellina. Nell'archivio e sulle cartelle scrisse necrologi. Poi indossò la giacca, numerò le pagine del racconto di Maupassant. Raccolse i suoi fogli dal tavolo e uscì per portare il materiale in tipografia. Sudava, si sentiva a disagio e sperava di non incontrare la portiera sulle scale, sostiene. Capitolo 8. Quel sabato mattina, a mezzogiorno in punto, sostiene Pereira, il telefono squillò. Quel giorno Pereira non si era portato in redazione il suo pane frittato, non era apparso perché tentava di saldare ogni tanto un pasto. Di saltare, scusate. Ogni tanto un pasto come gli aveva consigliato il cardiologo. D'altra parte perché se non avesse resistito alla fame avrebbe sempre potuto mangiare un'omeletta al caffè o orchidee. Buongiorno, dottor Pereira, disse la voce di Monteiro Rossi. Sono Monteiro Rossi. Aspettavo la sua telefonata, disse Pereira. Dove si trova? Sono fuori città, disse Monteiro Rossi. Scusi, insistette Pereira. Fuori città, ma dove? Fuori città, rispose Monteiro Rossi. Pereira sentì una leggera irritazione. Sostiene per quella maniera di parlare così cautelosa e formale. Avrebbe desiderato da Monteiro Rossi una maggior cordialità e anche una maggior gratitudine, ma contenne la sua irritazione e disse: «Le ho mandato del denaro alla sua casella postale». «Grazie», disse Monteiro Rossi, «passerò a ritirarlo». E non disse altro. Allora Pereira gli chiese: «Quando ho intenzione di venire in redazione? Forse sarebbe opportuno parlare direttamente». Non so quando mi sarà possibile passare dalla replica a Monteiro Rossi. Per la verità le stavo giusto scrivendo un biglietto per fissare un appuntamento in un posto qualsiasi, ma non in redazione, possibilmente. Fu allora che a Pereira parve di capire che c'era qualcosa che non andava, sostiene, abbassando la voce come se qualcun altro oltre a Monteiro Rossi potesse udirlo, chiese: «Ha dei problemi?» Monteiro Rossi non rispose. Pereira pensò che non avesse capito. «Ha dei problemi», ripeté Pereira. «In qualche modo sì», disse la voce di Monteiro Rossi, «ma non è il caso di parlarne per telefono. Ora le scrivo un biglietto per fissare un appuntamento per metà settimana. In effetti ho bisogno di lei, dottor Pereira, del suo aiuto. Ma questo glielo dirò a voce. E ora mi scusi, sto telefonando da un luogo scomodo e devo riattaccare. Abbia pazienza, dottor Pereira, ne parleremo a voce. Arrivederci».